oh no non mi piace piana troppo larga e dove vive sto ragazzo non mi dai gli ordini oh my god si è buggato il fiscatore all'ufficiale non mi fa dare l'ordine non mi fa dare l'ordine si è buggato vedi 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 See you next time, Milk Thank you for watching All'attacco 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 Cavolo, sono moschetti i nostri avversari comunque White victim, mio dio Che cazzo, chi che mi spara? Ma va a fanculo, bot di merda Grazie Keef Una medaglia per Keef che mi ha curato Tu non eri bot di vero Mi servono rinforzi ragazzi, sono solo Ehi Italian Job, io devo prendere la base Invece di cugliugnare Mortacci tu Dicono tutti così Ti mettiamo un posto alla regione Ti troviamo Raga ma vi fa schifo di suggerire sto metragliatore Mortacci vostri Andate Andate E uccidete tutti quanti Ti hanno colpito un cazzo E uccidete tutti quanti E uccidete tutti quanti Sì infatti Silver Rimaniamo più alleghi Che qua la depressione Già ne abbiamo tante nella vita Vai a lavorare Silver E te l'ho comprito solo Come fanno tutti quanti Portacci vostri E vedi posso comprare Ti posso comprare con Una ventina di euro Uno di quei pc Tipo Ricondizionati Quelli dove Appena ci fai passare La pagina internet Esplode Facchio Per ventina potresti prendere una carta steam Ti ripeto Silver Se fossi una bella bionda Magari ci penserei Non ho capito niente Davide Che cazzo Sembravi Sembravi un nastro Di quelli Che tipo Viene riavvolto A velocità Supersonica Ciao Muori Un po' qua e un po' la Sto piazzando la Un posto E li ho Completamente Li ho Completamente Agirati Porca Troia Questo è per avermi rotto le palle Mentre stavo piazzando i segnalatori Aspetta Questo è spiazzato No Oh che coglioni Beh fate giocare Rottura di palle Chi è? Chi sei? Identificati Ah ciao Zico Final Finalmente Bravo Hai imparato Dal migliore Ma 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 Hai fatto bene Perché ora Lo so che La devono togliere Che ti sei visto? C'è Zico In chat Silver Hai suonato tu Cosa suoni? Che suoni? Ah No No Badoo No Badoo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sposta. Grazie a tutti. Sì, raga, però le mitragliatrici, porca puttana, Eva, sfasciatele. Se no appena tornano avanti ci incurano. E adesso la sai? Se sto piazzando io... Un esercito dove l'ufficina deve piazzarsi la carica da solo perché i soldati sono incompetenti. Già l'ho messa io. Vediamo di far contare... Sarà molto... Ma dove? Sono morti. Ok, direi che... direi che l'abbiamo distrutto. Con la tonica bianca cosa è un prete pinguino. La mia madre. La tonica bianca. Un chirichetto. Ho ucciso il chirichetto. Ok, direi che è il momento di prendersi a... Grazie. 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 Beccato. Ok, ci siamo uccisi a vicenda, mi so. Che coglioni sto tizio, dove si è nascosto, bastardo? Il gas non serve a niente, perché tanto sono già al riparo, si mettono la maschera e continuano a sparare. E puoi provare con l'aviazione e la mitigliatrice, perché perfora le case. No, il bombardiere no, vai con la mitigliatrice, ti fai tutta la linea. Non c'è da anch'io. Ho beccato finalmente pezzo di merda. Cazzo. Ma affanculo, mi hanno beccato. Vediamo se si è caricata qualche skill, che magari lancio pure io un bombardamento. Allora, lo butto il gas. Parliamo anche la ricognizione. Oh, stiamo calmi. Ma perché sei sempre qua dietro, tu pezzo di merda? Mamma data, la ricognizione, ragazzi. Intanto quel gas... Con il gas ne ho fatti fuori almeno uno. Beh, direi che è ampiamente nostro. Perfetto. Perfetto. Ottimo. Io immagino, sarà tipo una sofferenza eterna. Oddio, secondo me, secondo me, almeno le due mappe che io ricordo che essere veramente odiose con i bot sono le Dolomiti e Caporetto. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.